Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Dio della speranza che ci riempie di ogni gioia e pace nella fede, per la potenza dello Spirito Santo, sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Fratelli e sorelle carissimi, invochiamo la benedizione di Dio nostro Padre, perché questo rito di aspersione ravvivi in noi la grazia del battesimo, per mezzo del quale siamo stati immersi nella morte redentrice del Signore, per risorgere con Lui alla vita nuova. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Signore, pietà. Gloria, E pace in terra agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore, Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli il peccato del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli il peccato del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. preghiamo. O Padre, che in questo giorno, per mezzo del tuo Figlio unigenito, hai vinto la morte e ci hai aperto il passaggio alla vita eterna, concedi a noi che celebriamo la risurrezione del Signore, di rinascere nella luce e alla vita rinnovati dal tuo Spirito. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dagli Atti degli Apostoli. In quei giorni Pietro prese la parola e disse: Voi sapete ciò che è accaduto in tutta la Giudea, cominciando dalla Galilea, dopo il battesimo predicato da Giovanni, cioè come Dio consacrò in Spirito Santo e potenza Gesù di Nazaret, il quale passò beneficiando e risanando tutti coloro che stavano sotto il potere del diavolo, perché Dio era con lui. E noi siamo testimoni di tutte le cose da lui compiute
nella regione dei Giudei e in Gerusalemme. Essi lo uccisero appendendolo a una croce, ma Dio lo ha risuscitato al terzo giorno e volle che si manifestasse non a tutto il popolo, ma a testimoni prescelti da Dio. A noi che abbiamo mangiato e bevuto con Lui dopo la sua resurrezione dai morti, e ci ha ordinato di annunciare al popolo e di testimoniare che Egli è il giudice dei vivi e dei morti, costituito da Dio. A Lui tutti i profeti danno questa testimonianza. Chiunque crede in Lui riceve il perdono dei peccati per mezzo del suo nome. Parola di Dio. Questo è il giorno che ha fatto il Signore. Rallegriamoci ed esultiamo. Questo è il giorno che ha fatto il Signore, rallegriamoci ed esultiamo. Rendete grazie al Signore perché è buono, perché il suo amore è per sempre. Dica Israele, il suo amore è per sempre. Questo è il giorno fatto dal Signore, rallegriamoci ed esultiamo. La destra del Signore si è innalzata, la destra del Signore ha fatto prodezze. Non morirò, ma resterò in vita e annuncerò le opere del Signore. Questo è il giorno fatto dal Signore, rallegriamoci ed esultiamo. La pietra scartata dai costruttori è diventata la pietra d'angolo. Questo è stato fatto dal Signore, una meraviglia ai nostri occhi. Il giorno che ha fatto il Signore, rallegriamoci ed esultiamo. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Colossesi. Fratelli, se siete risorti con Cristo, cercate le cose di lassù, dove è Cristo, seduto alla destra di Dio. Rivolgete il pensiero alle cose di lassù, non a quelle della terra. Voi infatti siete morti e la vostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Quando Cristo vostra vita sarà manifestato, allora anche voi apparirete con Lui nella gloria. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Victime Paschali laudes, immolent Christiani, agnus redemit oves, Christus innocens Patri, reconciliavit peccatores, mors et vita duello, conflixere mirando, dux vitae mortuus, regnat vivus. Dic nobis Maria, quid vidisti in via, sepulcrum Christi viventis, et gloriam vidi resurgentis. Angelicos testes, sudarium et vestes, surrexit Christus spes mea, precedet suos in Galileam. Scimus Christum surrexisse, a mortuis vere, tu nobis victor rex miserere. Amen.
Alleluia, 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 alleluia. Cristo nostra Pasqua è stato immolato, facciamo festa nel Signore. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. Il primo giorno della settimana. Maria di Magdala si recò al sepolcro di mattina, quando era ancora buio, e vide che la pietra era stata tolta dal sepolcro. Corse allora e andò da Simon Pietro e dall'altro discepolo, quello che Gesù amava, e disse loro: hanno portato via il Signore dal sepolcro e non sappiamo dove lo hanno posto. Pietro allora uscì insieme all'altro discepolo e si recarono al sepolcro. Correvano insieme tutti e due, ma l'altro discepolo corse più veloce di Pietro e giunse per prima al sepolcro. Si chinò, vide i teli posati là, ma non entrò. Giunse intanto anche Simon Pietro, che lo seguiva, ed entrò nel sepolcro e osservò i teli posati là e il sudario che era stato sul suo capo, non posato là con i teli, ma avvolto in un luogo a parte. Allora entrò anche l'altro discepolo, quello che era giunto per prima al sepolcro, e vide e credette. Infatti non avevano ancora compreso la scrittura, che cioè egli doveva risorgere dai morti. Parola del Signore. Alleluia, alleluia, alleluia. Cristo è risorto, è veramente risorto. E l'augurio pasquale per eccellenza che oggi vogliamo fare nostro in questo solenne giorno di Pasqua. Pasqua significa passaggio dalla morte alla vita, dal buio alla luce. Allora permettetemi questa mattina di poter con voi tentare di fare questo passaggio, come è avvenuto in quel primo giorno dopo il sabato. Per noi la domenica è il giorno della risurrezione, rimane sempre il primo giorno dopo il sabato. E Giovanni, nel Vangelo, ci ricorda che Maria Maddalena va al sepolcro quando era ancora buio. Non è solo una oscurità esterna, ma sicuramente è una oscurità del cuore. Va al sepolcro, va Maria Maddalena per compiere quel gesto pietoso, quel gesto di amore. Va con il cuore triste. Il suo Signore, il suo Maestro non c'è più. Il suo cuore, lo ripeto, è segnato dall'oscurità, è un cuore pesante.
è senza speranza e anche ormai la sua fede non c'è più. Permettetemi un'attualizzazione che ho tentato di fare anche in questa notte solenne. Veniamo da 2 anni di pandemia, stiamo vivendo una guerra e passiamo da una paura a una paura, da un buio a un buio. Maria Maddalena ci assomiglia molto, ma ecco che come a lei, anche a noi questa mattina non ci viene detto un annuncio, non ci viene fatto un annuncio, ma ci vengono regalati 3 segni: una tomba vuota e quindi una pietra ribaltata, delle bende per terra e un sudario avvolto in un luogo a parte. Segni che ci dicono che la morte non è l'ultima parola, non è facile. Mi colpisce nel Vangelo di Giovanni che quando Maria arriva e trova il sepolcro vuoto, torna a casa di corsa e poi di corsa arrivano Pietro, Giovanni, e entra Pietro e vede e non crede, entra Maria e vede e non crede, entra Giovanni, il discepolo che Gesù amava, e vide e credette, perché la fede è come l'amore, è una relazione e tu sai nel tuo cuore, tu sai nel tuo cuore. Allora, in questo giorno di Pasqua siamo invitati a rinnovare la speranza che la vita vince sulla morte. E noi siamo chiamati in questo tempo segnato dalla paura, segnato dallo sconforto, a dire: tu Cristo sei la nostra speranza, sei la nostra ancora. Permettetemi ancora una seconda sottolineatura, un po' complessa forse. Quel sepolcro è vuoto. Quel sepolcro, comunque vada, se vogliamo credere o non vogliamo credere, è un sepolcro vuoto. Lo sentiremo domani nel Vangelo del lunedì di Pasqua. Hanno detto che è una storia inventata per cui il cadavere l'hanno trafugato. Comunque sia, che sia Cristo risorto, che sia il corpo trafugato, quella tomba è vuota. C'è un'assenza. E penso che la nostra vita è un continuo binomio tra presenza e assenza. Lavoriamo su queste 2 parole, presenza e assenza, perché queste 2 parole poi ci invitano a fare una scelta sempre, una scelta di libertà. La fede a tutte le età è una scelta di libertà, di credere che quella tomba vuota è segno che la vita ha vinto sulla morte. Ed è perché credo in questo che posso essere una donna e un uomo di speranza anche in un mondo segnato dalla guerra, anche in un mondo segnato dalla distruzione. Sì, Cristo è risorto, è veramente risorto. Nostra fede. Credo in un solo Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili. Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli. Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero.
generato e non creato della stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono state create, per noi uomini e per la nostra salvezza discese dal cielo, e per opera dello Spirito Santo si è incarnato nel seno della Vergine Maria. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. Il terzo giorno è risuscitato secondo le Scritture, è salito al cielo, siede alla destra del Padre, e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nel Spirito Santo, che è Signore dalla vita, e procede dal Padre e dal Figlio. Con il Padre il Figlio è adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una, santa, cattolica e apostolica. Professo un solo battesimo per il perdono dei peccati. Aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. Fratelli e sorelle, il primo giorno dopo il sabato, Maria di Magdala, Pietro e Giovanni hanno trovato vuota la tomba di Gesù. Da quel giorno la Chiesa non ha mai smesso di testimoniare che il Signore della vita era morto, ma ora vivo trionfa. Preghiamo insieme e diciamo: Padre del risorto, ascoltaci. Padre del risorto, ascoltaci. Per i battezzati, illuminati dalla luce della Pasqua, annuncino a tutti con le parole e con le opere che per ogni uomo e per ogni donna c'è sempre la speranza di una vita nuova in Cristo. Noi ti preghiamo. Padre del risorto, ascoltaci. Per coloro che promuovono il dialogo ecumenico ed interreligioso, in comunione con coloro che, pur nella diversità ecclesiale, condividono lo stesso annuncio pasquale, scorgano semi di resurrezione nelle diverse espressioni religiose. Noi ti preghiamo. Per i malati che non possono celebrare la Pasqua, per i disperati che hanno smarrito il senso della vita, per i perseguitati che sono costretti a vivere nel nascondimento la propria fede. La luce del risorto preceda la nostra testimonianza cristiana e inondi i loro cuori. Noi ti preghiamo. Per noi qui riuniti in questo santo giorno, come riconosciamo il Cristo risorto presente nella parola e nell'Eucaristia, così il nostro sguardo sia pronto a riconoscerlo nei fratelli, soprattutto quelli poveri e bisognosi. Noi ti preghiamo. Ascoltaci. Padre Santo e misericordioso, guarda il nostro cuore, guarda i nostri desideri. Donaci la pace, donaci la serenità. Te lo chiediamo per Cristo, nostro Signore. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio
la lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e tutta la sua santa Chiesa. Esultanti per la gioia pasquale, ti offriamo, Signore, questo sacrificio, nel quale mirabilmente rinasce e si nutre la tua Chiesa, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, proclamare sempre la tua gloria, Signore, e soprattutto esaltarti in questo giorno nel quale Cristo, nostra Pasqua, si è immolato. È Lui il vero agnello che ha tolto i peccati del mondo. È Lui che morendo ha distrutto la morte e risorgendo ha ridato a noi la vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra e le schiere degli angeli e dei santi cantano senza fine l'inno della tua gloria. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie. Lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua resurrezione, nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza.
e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, e qui convocata nel giorno glorioso della risurrezione di Cristo, Signore, nel suo vero corpo. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Carlo, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, di primo, e nella tua misericordia di tutti i defunti. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, Santa Eufemia, i Santi Ermacore e Fortunato e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola, ed io sarò salvato. Per la comunione rimaniamo al nostro posto, chi la desidera fare rimane in piedi, altrimenti può accomodarsi. Come ha richiesto l'Arcivescovo, le offerte per la carità della parrocchia verranno raccolte dopo la comunione.
su venite popoli, udite il grande annunzio, Cristo è risorto a gloria, alleluia, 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 alleluia. Trascorso appena il sabato, dal suo sepolcro trepide, le pie donne vengono, alleluia, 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 alleluia. Ma sulla tomba un angelo, tutto di luce fulgido, stupite tosto scorgono, alleluia, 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 alleluia. Neve la veste candida, sole la faccia splendida, Cristo è risorto, annunzia, alleluia, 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 alleluia. Di tutti i doni grazie, diciamo al Padre Altissimo, benedicamus Dominum, alleluia, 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 alleluia. Preghiamo. Proteggi sempre la tua Chiesa, Dio Onnipotente, con l'inesauribile forza del tuo amore, perché rinnovata dai sacramenti pasquali giunga alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. L'augurio è quello di poter vivere una giornata di serenità. Un saluto a tutti i nostri ospiti della nostra isola. Siamo insieme una comunità che cammina insieme al Signore e a tutti siamo chiamati a portare la gioia della Pasqua. Dopo la benedizione, Don Gianni ed io vogliamo distribuire il pane benedetto, che vogliamo che diventi un segno di benedizione per voi e per le nostre famiglie e attraverso di voi con le persone che volete bene. Quel pane ha un significato se si riesce a spezzare e darlo ad una persona a tavola, magari prima del pasto pasquale. Insieme la benedizione. Ti benediciamo, Dio Padre, Signore del cielo e della terra, perché nella risurrezione di Gesù dai morti ci doni la speranza della vita nuova ed eterna. Benedici questo pane, che le nostre famiglie raccolte attorno alla mensa spezzeranno insieme. Rafforza i legami che ci uniscono
e fa che possiamo diffondere la gioia del Signore risorto a tutte le persone che incontriamo. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. E con il tuo spirito. Vi benedica l'Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. La messa è finita, andate in pace, alleluia, alleluia. Rendiamo grazie a Dio, alleluia, alleluia. Regina Celi